certo voi già conoscete, ci scommetto, quella storia di una bimba un po' sventata che per il bosco in una bella mattinata se ne andava e aveva un rosso cappuccetto. Una bambina sola, troppo timida per dire una parola, mi fa segno di no. Non la sai? Non la so. E allora vieni qui, la dico solo a te e dammi la manina. Qui con me puoi star sicura che quando arriva il lupo... Ma c'è un lupo? Sì, c'è un lupo. Oh. Non avrai mica paura. Beh. E allora ascolta. C'era una volta... Dunque c'era in una bella mattinata una bimba con un rosso cappuccetto che era proprio sventatella, l'ho già detto, e che cappuccetto rosso era chiamata. Era proprio una bambina malaccorta, vede un lupo e ci si mette a chiacchiare senza avere alcun sospetto, ma vi pare? Lui le chiede: che ci hai dentro in quello sporto? Ci ho una torta nella sporta e del vino che è un rubino, me l'ha dati la mammina per la cara mia nonnina che è malata e sta nel letto. Ma che brava cappuccetto, non sarebbe un pensierino delicato per la nonna di portarle un mazzolino? Dice il lupo, quel furbone malandrino, guarda quanti fiorellini qui nel prato. E la bimba coglie fiori di bellissimi colori, cappuccetto, cappuccetto, che la mamma aveva detto, dritta va per la tua via, non parlar con chi che sia. Il lupaccio intanto è corso alla casetta, finge un'esile vocina, nonno sono la tua cara nipotina. Entra pure, gli risponde la vecchietta. Quel briccone detto fatto, balza in casa, che mi sfatto, e si pappa in un boccone, era proprio un gran mangione la nonnina, tanto che può soltanto dire ahimè. Nel frattempo col suo piccolo passetto è arrivata coi suoi fiori la bambina. Entra in casa e non sa nulla, poverina, grida: nonna, sono qui, son cappuccetto. Dentro il letto s'era messo quel feroce con la cuffia della povera nonnina, e vedendo avvicinarsi la bambina, ciao piccina, fa imitandone la voce: nonna, che occhi che hai stasera per vedere se è buona cera, e che orecchie hai nonnina per udir la tua vocina, e che bocca smisurata per mangiarti e l'ha mangiata. Ora il lupo per aver mangiato troppo s'addormenta della grossa e russa forte, e a sentire quel rompar per buona sorte si sofferma un cacciatore con lo schiotto. Entra e vede il lupo lì spaparanzato: birbaccione, sta a veder quel che ti faccio. E brandito un affilato coltellaccio fa un gran taglio in quel pancione smisurato. Salta fuori in fretta cappuccetto, stavolta è andata bene. Ti è piaciuta questa storia, piccolina? Perché stringi così forte la mia mano con la piccola manina? Adesso tu puoi stare proprio sicura, dato che il lupo è morto. Ah, ma è morto? Certo, è morto. Non c'è più da aver paura.